Due dei 6 segmenti in muratura sono completamente rasi al suolo. Sotto, ecco, in questo momento, oddio, c'è stata un'altra scossa. C'è stata un'altra scossa molto molto violenta. Il terremoto, sì, è violentissima, veramente molto violenta. I mezzi di soccorso stanno intervenendo proprio adesso alle mie spalle nell'edificio dietro, dove possiamo darvi la conferma di un morto tra gli operai. Altri i due che stavano ricercando proprio in questo momento i vigili del fuoco sembrerebbero essere stati ritrovati morti, però non possiamo ancora darvi la conferma perché le notizie non sono ancora ufficiali.